12 ottobre, Columbus Day. Così è chiamata la commemorazione dello sbarco del navigatore italiano Cristoforo Colombo nel Nuovo Mondo, cioè nelle Americhe, il 12 ottobre 1492. Negli Stati Uniti, dove è festa federale, cerimonie e sfilate celebrano l'eredità italo-americana, in particolare a New York. Ma la giornata è anche occasione per parlare di colonizzazione europea in genere. I paesi dell'America Latina hanno spostato da tempo il tema dell'anniversario sulle popolazioni indigene, piuttosto che sull'arrivo di Colombo, celebrando il Día de la Raza, giorno del popolo. Il Columbus Day in Venezuela diventa giornata della resistenza indigena. La Spagna commemora da sempre l'arrivo delle tre caravelle nelle Indie occidentali. Furono i monarchi Ferdinando II e Isabella I a finanziare il viaggio. Il 12 ottobre era orgogliosamente denominato il Día de la Hispanidad, dal 1987 è divenuto giornata nazionale della Spagna. Chissà cosa avrebbe scoperto quel marinaio genovese se l'America non gli avesse sbarrato la strada. Lo scrittore Jonathan Swift, con insuperabile humor inglese, espresse in una sola frase l'elemento chiave, il carattere del tutto casuale dell'avvenimento.